Grande successo a Camigliatello Silano per la Sagra della Patata, un weekend di festa, quello appena trascorso all'insegna di antiche e prelibate ricette preparate con il tubero della Sila. Nella suggestiva atmosfera del corso sono stati allestiti stand per assaggiare la patata silana in mille svariati modi. Un vero e proprio tripudio del gusto attraverso percorsi enogastronomici e abbinamenti con i vini Terre di Cosenza e Ciro. A fare da sfondo all'evento l'animazione da strada e i concerti di musica tradizionale e folk. Sabato l'apertura delle degustazioni guidate con trampolieri, giocoglieri e clown lungo il corso principale del piccolo centro silano. Domenica ancora a sapori tradizionali conditi da musica, folk e suonatori. Un'iniziativa che è diventata un piacevole appuntamento settembrino che ogni anno richiama visitatori da tutta la Calabria e non solo. Anche quest'anno numerosa la partecipazione di turisti siciliani e pugliesi che hanno voluto degustare la patata IGP silana trascorrendo un fine settimana nell'altopiano silano. La manifestazione è stata organizzata da Promosila, categorie economiche di Camigliaterro e Altro Sud in collaborazione con il Consorzio di tutela della patata IGP insieme alla provincia di Cosenza, assessorato alle attività produttive, al comune di Spezzano della Sila e al Parco Nazionale della Sila.